Ehi gente! Qui sono quelli buggati. E oggi ragazzi ci sono pure io che sarei Glitch. E io sono Script. Quest'oggi vi porto il primo pack opening sul Un bel canale. pack opening, visto che abbiamo visto che ci sono quelli da 25.000 di pacchetti. Sto vendendo adesso Van Persie. E innanzitutto vi facciamo vedere anche la nuova rosa che si è fatta. Prima avevo una Hit. Barclays, ma adesso mi sono fatto questa Guardate. serie A ultra potente. guardate. Potentissima. E c'ho questi giocatori in riserva, Tevez che C'è lo anche alterno con Higuain certe volte. Quando è stanco un po' l'altro, metto quell'altro. Con due giocatori molto validi. Anche i Barbo, ragazzi. I Bugbo. Adesso aspettiamo che lo rompi. Ne apriremo uno da 25.000 ragazzi. E altri da 5.000, 7.500, vediamo. Intanto vediamo in diretta. Ok, dovrebbero aver preso. E magari connessione. Buggato ragazzi. Aspettiamo un po' che questi giorni c'è una connessione veramente pietosa. Ok? Ecco. Ecco qui. Allora, Apri il primo. passiamo col primo pacchetto da 25.000, lo apre lui. Ragazzi ci siamo Allora Hazard. Hazard fa che venga, non so, Dio e che ci assista in questo preciso momento con i suoi Nel occhi. nome del bug. Ragazzi, nel nome di questo canale che si è aperto, Giriamoci. Sappiate che non stiamo guardando, raga. non stiamo guardando, fatelo voi per noi. Al mio 3 ci giriamo. 1, 2, 3. Ramsey. Buono ragazzi. Un doppione. Mattia. Porca madonna, Mattia, sempre nel mezzo stai. Ramsey buono. Vacca, c'è Vacca. Bellissimo. Vabbè, Ramsey ragazzi un 10.000, 12.000, sempre se non si è abbassato, perché ragazzi abbiamo visto che i giocatori si sono abbassati tantissimo. Adesso qui lo guardiamo Guardiamo 7.500. Vai Griezmann, portaci. Griezmann, viva la France, dai. Dai. Muniain un 80 l'ho preso. Quanto vale? Eder è buggatissimo. Quanto vale? No, per Muniain. Non lo so. Guarda. Oh, attenzione, 4.000 crediti. Buono, dai ragazzi. Non è partito Allora. niente male, però. Questo Muniain. Che non vale un cazzo secondo me 1.000. Mille. Vabbè, ok. Vabbè, lo tengo. Eder. Poi Niga lo scarto. Per me così l'origine è proprio tutto via. Butto via. Pacchetta quanto le zappate qui 4.000. Un altro. Ragazzi, Messi. Lionello. Devi sapere ragazzi, lo Schippo? Vai. Schippo. Madonna. Dovete sapere ragazzi, lui è un culato nei pacchetti, perché lui nel primo pacchetto quando ha preso i crediti, no? Ha trovato un if che vale 90.000. Era un argentone, Era lui, non l'argent- so ancora il nome, cioè lo Esatto. sapevo. C'è ancora nella squadra di settimana credo, però non ci ricordiamo il nome. Sempre tutto via. Che altri. Ah guarda ragazzi, io ce l'ho in squadra ed è una bestia. Però adesso Questo lo lascio. lascia. Sì, Perrin. quelli orari li lasciamo. Aurorari. Sono No, sì, ho scherzato perché ragazzi, il fail. va bene. Butta tutto nel credo. Anche il campionato francese forse vale ancora. C'hanno il pallone Il pallone, 15 credi. 15 mesi, tanta roba. Ragazzi, credo che sia l'ultimo pacchetto. No, No, penultimo e 5.000. poi ne apriamo un altro da 5.000. Raga. Ah la oh! Che- Vaffanculo. Vediamo se abbiamo trovato il Sì, campione. vediamo. No. Niente. Chi è Oddio. questo? Campionato scozzese, Scozzese. non vale in calcio, lascia sempre figlio Butta solo. tutto al club. No, piglio solo le robe utili. Tipo questo, poi questo, via. L'ultimo pacchetto ragazzi, Howard. 5.000, ce l'abbiamo fatti Chiudiamo tutti, gli ragazzi. occhi. 25.000, 7.500 e 5.000. Questo deve essere quello fortunato. Che merda. Niente, proprio niente ragazzi. Fammi prendere gli oggetti.
Niente, questo è buono. Quello è buono, a parte questa. Via. Vediamo. Che è questo che mi dà un... No. Vabbè ragazzi, questo era un breve pacco film che volevamo portarvi. E se il video vi è piaciuto lasciate un like. E passate anche da il Guisi. No dai, scherzo, comunque. Se il video vi è piaciuto lasciate un like e commentate positivamente, mi raccomando, perché dovete esserci attaccati. E se volete altri video di FIFA iscrivetevi al canale anche. E quindi niente, Vi salutiamo qua da quelli vagati è tutto. Bella. bella.